Eh, ce la proviamo, ce la proviamo, dai. Attenzione ragazzi. Ok, molto bene. Ok, la siamo gestita bene. Però bisogna stare attenti ragazzi. Siamo attenti ragazzi, attenti, attenti, attenti. Il pollo nella prateria. Chi più ti prende e ti porta via lontano. Oh madonna. Oh my god. Questa volta è andata bene. Il dardo azionico mi ha parato il culo perché erano tutti e tre lì. Almeno l'ha un po' one shotato quello. Il dardo azionico veramente ti para il culo un botto. Ti para troppo il culo. Andiamo a prendere, andiamo a prendere. Vado a prendere. Per se ne siamo, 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 siamo. Dove cazzo vai? Andiamo a prendere. Oddio. La amici è Titano. Sta busciando la sua destra. Non viaggia in latte. Non viaggia. Per forza, se no non ce la facevo Non ce la facevo mica, se no Mi stavo asciuttando di brutto Dai, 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 cazzo Capitana Dai Mi sta andando bene per ora, dai Vieni, Samu Non push, Samu, push, no Attenzione, attenzione, attenzione Stanno arrivando, arrivano Porca puttana, arriva Prendile, prendile Ok, molto bene Oh Dieci? Dieci di fila sono? Sì Lo sai cosa mi ha detto il coso, quello che parla ha detto Non so cosa ha detto, ha detto Non mi sarei perso questa partita per un urlo al mondo Mamma mia Sì, sì Sì, sì Vabbè, la Shaxe che minchia me la brega Sì, se ne siamo arrivati dietro, sì, se ne siamo una arrivata dietro Se ne porco due, siamo arrivati dietro Puscia Cosa c'ha? Nooo, porca puttana Presa di malo, chi merda Eh, ma blocca... Cazzo, potevo fare la serie da 15 Sa partite Undici di fila Eh, beh Not bad Che cosa dici? No, attenzione Attenzione Oh merda, ragazzo Non, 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 non Non ci posso credere Pareggio Porca puttana, non ci credo Cazzo, che sfiga di merda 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 Loro, quante superanno ancora loro? Attenzione, ci arriva uno da dietro, attenzione Quello lì l'ho sciolto, dai Penso Spero Spero Ok, è morto sto merda qua Io, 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 ho di muo Ho di muo la bomba noi, ragazzi Muori finocchio, va Oh my god Attenzione, ragazzi Due contro tre Ma perché te non sei capace Hai visto io come lo uso con maestria Hai visto? Minchia, guarda che te scherzi, ma Guarda, guarda Guarda lì va Ma dai, su, ragazzi Non scherziamo Yeah